Fabio, volendo essere romantici, potremmo dire che certi amori non finiscono, fanno dei giri immensi e poi ritornano, perché tu hai iniziato a muovere e a tirare i tuoi primi calci qui nel settore giovanile della Luparense, sei sammartinaro e adesso, dopo tutta la trafila nella cantera rossoblù, ti ritrovi a essere responsabile dell'attività di base. Che soddisfazione c'è? Sì, è stata una soddisfazione enorme quando mi è stato proposto questo incarico, perché da San Martinaro ritorno finalmente negli stadi, nei campi dove ho iniziato. Ho iniziato qui fin da piccolo, questa è sempre stata la mia passione e poi con gli anni sono anche riuscito ad arrivare a giocare nella prima squadra, che era l'obiettivo più importante di quando appunto giocavamo. E poi sì, per motivi diversi ho giocato in altre parti, ma ho sempre avuto la speranza di ritornare un giorno ad allenare o seguire i ragazzi del paese. La società sotto questo aspetto vedo che ci tiene molto ad essere circondata da persone che conoscono bene il paese, che hanno ottime relazioni con le famiglie e questo è un motivo d'orgoglio per me. Un impegno che ti vede coinvolto non solo in campo ma anche fuori, perché sei un insegnante delle scuole medie di San Martino, quindi porti avanti il progetto di crescita, collaborazione fra l'attività sul campo e le scuole. Sei stato uno dei pilastri del progetto Te ricordi tu, che ha avuto così tanto successo qui a San Martino. Allora raccontaci questo legame fra scuola e il mondo del calcio rossoblù. Il progetto Teo Ricordito è stato un progetto che ha avuto un enorme successo da parte dei ragazzi, un ottimo riscontro, sono stati svolti molti lavori e questi poi sono stati esposti con molte visite da parte degli abitanti di San Martino, che hanno quindi ammirato tutti questi lavori svolti dai ragazzi. Torniamo a parlare di campo, facciamo una radiografia sullo stato di salute del settore giovanile della Luparense, concentriamoci su quello che è di tua competenza, l'attività di base, numeri importanti, quali sono gli obiettivi, quali sono i prossimi passi? Ma è una società in crescita, l'aspetto dell'attività di base mi ha sempre interessato, ho sempre lavorato con i bambini appunto anche nell'ambito scolastico e vedo che qui a San Martino la passione traina e il calcio è uno degli elementi più importanti sotto il livello sportivo. E sicuramente la volontà della società è quella di incrementare e quindi di cercare di coinvolgere il più possibile i ragazzi del paese e diventare un punto di riferimento per il territorio. Sappiamo però in chiusura che stai lavorando a un'interessante iniziativa per il mese di maggio, raccontaci qualcosa in più. Allora stiamo lavorando per fare una festa dello sport, quindi lo sport è calcio in questo caso, e sarà un pomeriggio di partite con tutte le attività di base dove appunto i ragazzi cercheranno di dare sempre il massimo, ottenere quindi dei buoni risultati anche sotto questo profilo. L'interesse è anche quello di coinvolgere i genitori, in modo che sono alla fine sempre le pedine importanti nell'attività di base, e creare quindi una festa finale su questo anno che si va ormai a concludere. Da oltre 10 anni Gazzola sostiene la Luparense e i giovani. Visti i risultati siamo molto contenti. Forza Lupi! Buonasera Andrea Franceschini, direttore generale della Luparense. Abbiamo parlato poco fa nel servizio di calcio giovanile, adesso apriamo una parentesi sulla prima squadra
della Luparense e alla luce insomma di quello che c'è stato, o meglio che non c'è stato in queste 2 settimane, nessuna partita e pochi allenamenti, ti chiedo se magari per quello che riguarda la prima squadra può essere stato un vantaggio aver cambiato allenatore prima della sosta forzata dall'emergenza coronavirus e queste 2 settimane si sono servite a mister Centurioni per lavorare magari con più tranquillità e avere un po' di tempo in più per portare le sue idee. Allora, va da sé che chiaramente al momento in cui si è reso necessario il cambio ancora di coronavirus non se ne parlava, o meglio se ne sentiva parlare, però sembrava una cosa era molto lontano ancora. Va da sé che chiaramente il subentro di mister Centurioni subito non è riuscito a scuotere come magari qualcuno si aspettava, dare la famosa scossa e quindi tradurre anche il lavoro con dei risultati sportivi immediati. Pertanto chiaramente questa sosta in qualche modo va a vantaggio del lavoro che il mister sta cercando di portare avanti. Andrea, approfitto della tua presenza perché sei una persona che ha grande competenza sportiva e dirigenziale e allora facciamo un piccolo bilancio di questa stagione della Luparense, una stagione che era partita con grandi aspettative soprattutto dagli addetti ai lavori perché ricordo che il presidente Zaratini in più di un'occasione aveva sottolineato come la Luparense fosse una neopromossa, quindi la mentalità è ambiziosa, ma insomma i tempi tecnici per crescere sono quelli che sono. Luparense che ha avuto un po' di difficoltà, adesso è nella zona di galleggiamento a metà classifica, la classifica è comunque corta, ti chiedo una tua valutazione su che cosa non ha funzionato in questa parte di stagione. Allora, che cosa non ha funzionato è una bella domanda, nel senso che io partirei invece da che cosa ha funzionato, nel senso che la Luparense è comunque una neopromossa, una matricola di questo campionato che sappiamo essere molto molto difficile, molto molto competitivo, anche perché è a ridosso poi del mondo professionistico. Ci sono tante società che sono in categoria da tanti anni e che probabilmente hanno imparato la ricetta giusta per riuscire a mantenere appunto la categoria con anche certe soddisfazioni sportive. La Luparense si affaccia quest'anno alla Serie D, sta prendendo un po' le misure con questo campionato, è pur vero che sicuramente sono arrivati anche dei giocatori che sulla carta possono dare un contributo importante, è pur vero che per il gran numero di gare ancora da disputare tutti quanti gli scenari sono aperti, anche se con molta umiltà io penso sia opportuno pensare prima di tutto a mettersi in sicurezza e quindi evitare la zona play-out e magari con il giusto entusiasmo non porsi limiti verso quello che può arrivare. Questo è un po' il momento. Se sportivamente, insomma, margini di crescita ce ne sono tanti e bisogna fare, come dicevi giustamente, quel pizzico di esperienza in più. La Serie D mancava a San Martino di Lupri da circa 20 anni, quindi giusto e comprensibile che ci siano dei tempi di assestamento. Quello che sta crescendo invece, al di là di ogni più rosea aspettativa, è il movimento intorno alla prima squadra, intorno al concetto, al progetto di Luparense. Crescita del settore giovanile, coinvolgimento di tante realtà imprenditoriali. Tu che gestisci proprio quest'ambito, soprattutto del progetto Rossoblu, facci un piccolo bilancio. No, San Martino, sicuramente San Martino di Lupari è un territorio per certi aspetti anche fertile rispetto al bacino d'utenza sul quale può basarsi. Ci sono molte aziende che sono con noi da tanti anni, ancora il tempo del calcio a 5, mi viene in mente Peteno Cosmetics con il marchio Alter Ego, mi viene in mente Gazzola, mi vengono in mente la Liking, Sarp e altri partner molto importanti per quello che ci hanno sempre accompagnato e che continuano a starci vicino anche in questa esperienza sportiva appunto con il cambiamento che poi è stato anche graduale, perché poi comunque alla fine nel calcio ormai ci siamo da qualche anno. Graduale ma veloce, perché la Luparense ha vinto campionati su campionati. Graduale ma veloce, ecco, questo è l'altro aspetto. Sicuramente la proprietà è una proprietà
che vuole sempre avere dei risultati, ambiziosa, che sempre ha raccolto molti successi in ambito sportivo, oltre che imprenditoriale, vabbè, ma sportivo soprattutto. E niente, chiaramente c'è la volontà di ben figurare, di avere sempre comunque anche un'immagine positiva. Sono tante, scusami, anche le iniziative poi sociali, di crescita, di coinvolgimento del pubblico che state facendo e continuerete a fare. Sì, noi comunque siamo sempre molto attivi perché comunque pensiamo che bisogna sempre crescere, bisogna sempre continuare, bisogna sempre migliorare. Anche per cercare di mettere qualcosa di nuovo, un piccolo valore aggiunto che renda la nostra società un po' diversa rispetto alle altre. Chiudiamo con una notizia di qualche giorno fa, ma Giocoforza, lo stop di 2 settimane ha avuto la precedenza per quello che riguarda l'attualità, la cronaca anche sportiva. La Luparense ha iniziato ad allenarsi a Tombolo, quindi si è spostata da San Martino di Lupari a Tombolo per quello che riguarda la prima squadra, nel nuovo centro sportivo, campo sintetico, strutture moderne, insomma anche questo è un passo verso il futuro. Sì, in realtà mi tocca correggerti, nel senso che si sposta da Arsego a Tombolo, nel senso che purtroppo le strutture nel nostro comune sono quelle che sono e dobbiamo farcele bastare, oltretutto ci sono anche altre società che operano nel territorio. Per cui insomma c'è stato l'avvicinamento a Tombolo, comune amico, che ci ha messo a disposizione questa struttura nuova, e molto molto attrezzata e bella, e quindi a 1 chilometro da casa abbiamo, più comodo di così, il nostro campo. Bene, ringrazio Andrea Franceschini e l'appuntamento con gli approfondimenti sul campionato di Serie D e sulla Luparense e nelle prossime strisce quotidiane.